Tanto è un'unica che rimaniamo io e te e non si sa che cosa succede. Oggi io e te ci ritroviamo ad un traguardo così importante. Mi vengono quasi i brividi. Dal primo momento che ci siamo ritrovati fuori gli studi televisivi ci siamo vissuti al 100% e abbiamo conosciuto il meglio e il peggio di noi. Conosco tutti i tuoi difetti, credimi che ne hai tanti, ma sono quelli che mi hanno sempre fatto capire che sei vero e speciale. Ma sai quanto ti amo e sai cosa sarei disposta a fare per renderti felice. Spero di essere all'altra altezza, io comunque ce la metterò tutta, il tuo per sempre. Aldo, ti amo. Spero di essere all'altra. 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 Spero di essere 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 all'altra. Il nostro corso gratuito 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 Grazie a tutti